Ciao a tutti, siamo qui oggi per presentarvi una ricetta della cucina siciliana molto semplice da fare anche a casa vostra, il polipo all'insalata. È semplicissima perché abbiamo pochissimi ingredienti: il polipo, del prezzemolo, degli spicchi d'aglio, del succo di limone e un limone intero che andremo poi a tagliare per mettere nell'acqua di cottura. E ora passiamo alla preparazione. Abbiamo messo a bollire dell'acqua, aggiungiamo un pochino di sale e il nostro polipo intero. Aggiungiamo, come detto prima, anche un limone, lo schiacciamo un pochino e lo mettiamo a bollire con il polipo in modo tale che si insaporisca. Tutto questo dovrà cuocere una mezz'oretta. Copriamo e facciamo cuocere. Eccoci qui, dopo mezz'ora di cottura del polipo l'abbiamo scolato e adesso andiamo a tagliarlo a pezzettini. Poi logicamente la cottura dipenderà anche dalla grandezza del vostro polipo. Andiamo a tagliare il polipo, tagliamo prima i tentacoli, una volta tagliato tutto il nostro polipo andiamo ad aggiungere a uno gli ingredienti mancanti. Mettiamo uno spicchio tagliato in 4, un po' di sale ma poco perché avevamo già salato l'acqua, un po' di prezzemolo che avevamo tritato inizialmente, il succo di un limone, a piacere del pepe nero che dà maggior sapore al piatto, e infine olio extravergine di oliva a completare il piatto. Mescoliamo bene tutti gli ingredienti e andiamo a comporre il nostro piatto. Possiamo aggiungere del prezzemolo.